non è poco, è troppo. Io parlo di me. Il mio primo lavoro non era un tirocinio, ma vede, è un tirocinio che non esiste, era un tirocinio di scuola secondaria. A che ci serve fare tirocinio come un secundarista, come un liceo? Niente, è una scusa per pagare poco. Io lavoravo 6 ore al giorno come auditore di negozi di centro commerciale. Un centro commerciale, tutti i negozi dentro il centro commerciale sono di cura del grande proprietario, del proprietario dei negozi, non dei negozi, del proprietario dei posti che affittano i negozi. Tutti i negozi in centro commerciale sono affittati. Quindi è la responsabilità di controllare quanto si guadagna, se c'è sonegazione, soprattutto se viene tutto giusto con la metrica del shopping, del centro commerciale. Questo in Italia non esiste, perché non ci sono grandi istituzioni come, parliamo qua, o Shopping Light, o JK, questo non esiste in Italia. Io ero responsabile in stare ogni mese in un negozio come un parassita dell'istituzione, controllando quanto fatturavano, diretto con il pagamento, sai? Era proprio strano, era un corpo strano nel negozio. Fammi sapere se in alcun momento vostro già siete andati in centro commerciale e avete visto una persona accanto alla cassa controllando tutto il movimento del negozio. Potreste pensare che è un addetto della sicurezza, ma è un auditore di centro commerciale. Questo è il mio primo lavoro. Era un tirocinio, Gabriele. 17 anni. Il mio terzo anno, il mio ultimo anno di liceo. Il mio primo. Allora, caro. Hai Allora, visto però, qualcuno così in centro commerciale? io credo di non, caro, o forse io non abbia mai fatto attenzione per percepire che quella Questo. era una persona che lo facesse. Credo che forse sia questo il caso, però quello che mi spaventa in questo racconto tuo è pensare che una persona non laureata sia stata messa da fare una funzione così importante. Da un punto di vista lo possiamo considerare forse come un'opportunità di imparare, dall'altro punto di vista è ovvio No, ovviamente un cazzo, abuso Gabriele. questo. Ok, che cosa posso imparare? Quanto gli altri guadagnano? Era operazionale puro. Vale? Era totalmente operazionale. Io non calcolavo, io catturavo. Ah, Se oggi tu non vedi, Gabriele, perché loro hanno in alcun modo abilitato a automatizzare queste informazioni. No? tu hai fatto, devo fare uno scherzo, il tuo tirocinio era di X9. Era proprio questo, eravamo odiati nei negozi, perché loro sapevano che sonegavano o qualcosa e in quel mese verrebbe aggiornata secondo le nostre informazioni. Vale a dire, meno male che hanno contrattato un giovinotto, 17-18enne. C'erano Ah, persone di laureati. Era una squadra con 4 ragazzi. Io sono stato contrattato per un anno. Volevano che io continuassi, ma ho detto, figura, non mhm. continuerei. Il mio secondo lavoro, dal 18 a 19enne, nei miei primi anni di facoltà di economia e commercio, mi sembra quello meme della Titanic, quella vecchia là, che dice, sono stati 84 anni. Dai, ma Mi pare, che... ma caro, questo era 2010, sono 15 anni, 2011. Ho lavorato come cassa di un ristorante galleggiante Galleggiante, in dai. Riacho Grande. Ah, adesso si capisce. Come posso dire, è una regione di São Bernardo do Campo. Quindi, ristorante galleggiante. Era o è, fino ad oggi è, di nostro collega, questo posso dire il nome, si chiama Ristorante Atrevidos no Riacho Grande, do meu collega Toninho, pai do Natan. Gabriel conheceu o Natan já? Mhm. Sì? Veramente. No, già hai Sì, sì, conosciuto o l'ho Natan? conosciuto. Sì, io già l'ho conosciuto. Natan è figlio di Toninho che c'è il ristorante Atrevidos no Riacho Grande. Io ho lavorato lì con Mhm. 18 anni. Praticamente Toninho ha detto, Natan e Serginho, non Serginho sono i miei zii in Italia, di Serginho, prende cura del ristorante e vediamo che cazzo fate. Era un'esplorazione anche, no? 2 ragazzi diciottenni, vi fate. E alla fine io ero il cassa, gerente, e caro, lì ho imparato tante cose di amministrare, liderare, di avere temperanza, di avere prudenza, perché lavoravamo di Mhm. notte, 18 anni. Il ristorante chiudeva ore 3 da venerdì, 3 notte al sabato, del cambio per Mhm. venerdì sabato. Dormivamo là, perché c'era un posto come se fosse un alloggio per gli impiegati. Ci svegliavamo alle 10, però in questo frattempo molti impiegati, camerieri, loro usavano droghe. Loro Mhm. erano lì per fare festa, uscivano e ritornavano a volte ubriachi. E come 2 ragazzi diciottenni controllerebbero questo? E abbiamo Ma controllato bene. Quindi secondo me il Tonino ha voluto contrattarci, mettersi in occupazione di questo, perché ci fidava. Era il suo figlio e il suo collega. E lì sono stato per quasi 2 anni e era come Madonna, pagavo la mia 18. università. Lavoravo da mercoledì, giovedì sera, venerdì sera, sabato mattina, pomeriggio, sera, domenica mattina, pomeriggio. Era stata una bella fatica,
ma come un apprendimento sociale di lavoro in collettivo è la mia principale esperienza. Poi Molto questo bene. lavoro sono stato contrattato come un effettivo di Itaú Seguros e lavoravo era un lavoro banale, centrale, era un lavoro banale, di ricevere le lamentazioni, le critiche per i prodotti di una cosa che è un trucco, che è la famosa garantia estensiva. Sai quello prodotto che paghi un po' di più per avere diritto di più assicurazioni, di più garantia? Sai? Quello che di solito quando si compra in alcuni siti popolari, qua in Brasile, loro sempre suggeriscono. Quello lì è una truffa, è per truffarti. Sicuro? E io lavoravo per ricevere le telefonate delle persone che vorrebbero usare la garantia estensiva. Perché è finita la garantia del diritto del consumatore, che sono 7 giorni, è finita la garantia della fabricante, che può essere minimo 7, massimo 1 anno, però non c'è massimo quanto vogliono dare. E quante volte mi telefonavano e io vedevo che tutto quello che dicevano non era giusto o che era fuori garanzia. E questo è un lavoro che ho fatto già aspettando un tirocinio, quindi ho preferito un lavoro che non fosse faticoso, come pensate voi. Facendo facoltà, sono di Santo André, facevo facoltà alla Moca, São Judas, e andavo a Riacho Grande, e ero lì il fine settimana intero, quindi ho abbandonato per questa fatica, e ho scelto un lavoro che fosse vicino a casa mia, era San Caetano, proprio una parallela della Goiás. Però nel frattempo cercavo un altro lavoro e è in questo momento che il Sergio Economista nasce. Mi divento un studente in tirocinio della Bayer Chemical, lontano per un cazzo, anche 2 ore per arrivare, però l'esperienza corporativista non delle principali, ma la prima, la debuttante. E lì ho imparato a lavorare dentro a un'agenzia. Ero del dipartimento di business partner. E ero lì per controllare insieme a risorse umane come si sviluppavano finanziario, personalmente e di pianificazione tutto quello che si potesse immaginare di Bayer Brasil. Bayer Chemical, medicina, veramente. E dopo quello ho avuto un'altra opportunità di lavoro, questo effettivo, e il mio ultimo lavoro nel mondo di economia, che era un era un analista economico della Serasa Experian. Serasa, quello che conoscete bene, quello che quando non paghi va al Serasa il tuo nome, ma non ero di questo dipartimento, io ero della Experian. Experian è il principale banco di dati di informazioni finanziarie del mondo, è un'azienda bretana. E il mio dipartimento era di analisi e statistiche econômicas. Io leggevo giornali e accompagnavo la TV per fare un studio di scenario. Quindi, come va l'agronomia nel prossimo trimestre? Era un progetto. Leggevamo il bilancio patrimoniale delle aziende di capitale aperto e controllavamo la TV. Il mio lavoro era accompagnare le notizie e produrre informazioni statistiche per il mercato. Era questo il mio lavoro. Sergio, prof, comunista di merda, facevo questo lavoro. Però, per una lastima della mia vita, che è stato il fallimento della mia mamma, ho abbandonato e ho detto, non voglio un lavoro che non abbia un significato per me. Perché alla fine pagavano benissimo, lavoravo nella Paulista. Pensi il Faria Limer, potenzialmente fosse io, ma io sempre ho avuto qualche fastidio di questo universo. Ma ero giovane, 20 anni, questo 20 anni. Non ero 20 anni, mia mamma è morta, avevo 19 anni, quindi 19 per 20 anni. E ho pensato, ma questo non mi serve, sai? È come se mi avessi reso il conto della realtà. E ho pensato, caspita, la mia mamma è morta, giovanissima, 50 anni, e non ha approfittato della vita quanto poteva, la mia grande maestra di lingua italiana, quella che mi ha fatto tutto questo piacere. Se oggi parlo italiano è per la mia madre, sicuramente. E ho pensato, che cazzo faccio qui? Se c'è un giorno, non so se già avete avuto questo, pure te Gabriele, che eri così, e ti guarda dintorno e pensa, che cazzo faccio nella mia vita? Ma a fondo, io non sono stato depresso, ma sono stato, sai, come se fosse un nuovo Sergio.